Mia cugina ha un cagnolino artista. Fanno un numero meraviglioso. Ma dov'è Marcel? Marcel! Marcel! Marcel, sei tu? Dove vai? Da mamma! Marcel è sempre con noi. Che sciocchezza. Abbaia. Lasciami! Abbaia. Ti odio! Lo capisci che ti odio? Sai cos'è questo? È uno scrigno. Perché tu hai un cuore grande e il mondo è un posto crudelo. Solo tu hai la chiave, mamma. Io è chi ti porterà davvero nel cuore. Ricorda che all'arte si deve la vita. Bombe. Mutar ma mia. Hai mai. Che c'è il mio simplicity.